Ismene Ismene Quella allo sbando Senza nome Senza età Ismene Sorella inconclusa Mela mia pianto Tu Dodici anni appena Sapevi che la tua morte Niente avrebbe fatto E sotto l'ombra di chi ti amava Hai trattenuto il grido nel cuscino Hai scagliato il tuo pugno Essere eroi Per non amare se stessi Troppa infame e crudeltà Lasciare ai vivi Questa eredità